Ci troviamo alla Villa Bellini di Catania e abbiamo intervistato per lo spazio dedicato alla cultura il poeta dialettale napoletano Raffaele Pisani, che ci parla della sua poesia e delle contraddizioni tra Napoli e Catania. Quali sono i temi della poesia di Raffaele Pisani? I temi sono vari, soprattutto l'amore. Però ho trattato la poesia sociale, ho trattato i temi di attualità, per esempio Gandhi, Madre Teresa di Calcutta non erano mai entrati nella poesia dialettale. Io ho trovato spunto per mettere personaggi che comunque sono una ricchezza per l'umanità. Però la cosa più bella che ho espresso con la mia poesia, secondo me, è l'amore. Analogie tra Napoli e Catania e anche contraddizioni. Napoli e Catania si somigliano molto, sia come territorio sia come umanità. Sono due città bellissime. Catania è un poco più piccola, molto più piccola di Napoli, quindi diciamo che la vita è un po' più vivibile, tra virgolette. C'è purtroppo la, come si può dire, la fortuna e la sfortuna che a Napoli ci sono i napoletani e a Catania ci sono i catanesi, ma non faccio mai di tutta l'erba un fascio, con la speranza che i napoletani buoni vengano fuori così come vengano fuori i catanesi buoni, per riportare queste due città stupende ad essere città regine e non terre munnezze come ci hanno ridotto, specie a noi napoletani. Il ruolo della poesia e del poeta ai nostri giorni. La poesia ha sempre una sua validità. Il poeta, anche indipendentemente dallo spessore del poeta, tranne che non sia proprio banalissimo, comunque il poeta è un'anima buona che lancia un seme. E siamo al solito discorso che fece anche Gesù oltre 2000 anni fa, cioè se il seme cade in un terreno che dà frutto, il seme germoglia e dà qualcosa di buono. Cosa sta preparando Raffaele Pisani? È in preparazione, perché adesso con l'aiuto del Signore nel 2011 saranno 30 anni che sto con la mia Francesca, la nuova raccolta di poesie d'amore dedicate a Francesca, che si chiamerà Francè. Un breve saluto ai visitatori di Cronaca Oggi. Ho scelto una piccola poesia che è dedicata a Napoli e a Catania. Si chiama Cielo e Catania. Cielo e Catania. Stasera ogni stella mi porta uno schizzo che luce, nu palpita e voce. E Napoli mia, amata e lontana, stasera in dall'onna do mare Catania cade una lacrima napolitana.